Tutti benvenuti all'ultima serata della stagione teatrale del Cinema Teatro Don Bosco. Siamo partiti con uno spettacolo goliardico e finiamo con la poesia. La poesia messa in scena questa sera dal palcoscenico Danza 23. Uno spettacolo meraviglioso, ho visto le prove. Non vi deluderanno sicuramente. Siete numerosi, quindi sono già tutte dietro che frigono, tante donne tutte insieme e cosciano levo mai viste. Tante donne comunque a me mescio, ho detto, è una donna, sono tutte vestibia naturalmente. Vabbè, e cosa dire, la stagione è andata, diciamo, come sta andando l'Italia? C'è, né bene né male. Cusci, cusci. Ma oh, manufanita, l'importante è continuare. Noi ce la mettiamo tutta, cerchiamo di far vivere questo teatro nel miglior modo possibile e stiamo già preparando la stagione prossima e prossimamente al teatro, al cinema, diciamo, il teatro, sì. Nel giardino delle boschine si farà la stagione estiva. La stagione estiva, dove prevediamo un mega spettacolo, una comedia musicale fantastica, dal titolo Jesus Christ Superstar. La compagnia si chiama La Carovana, la conoscete, vengono ormai tutti gli anni e hanno preparato lo spettacolo esclusivamente per debutare Varazze e debuteranno il 23 di luglio. Scrivetevelo sul calendario. L'unica nota stonata, negativa, è che quest'anno si pagherà il biglietto. Mi dispiace, ma purtroppo, visto che preferisco far pagare il biglietto, che il comune aumenti le tasse, ha detto fra noi. Per cui, visto che i contributi non ci sono, un minimo, devo far pagare, se no non vorremmo fare questi spettacoli. E niente, cosa dire? Buon divertimento, grazie a tutti quelli che sono venuti quest'anno. L'anno prossimo vedremo cosa fare. Penso che faremo molto più dialetto e meno lingua e qualche professionista. Vedremo. Tutto sta a vedere come andrà la stagione estiva e se riusciamo a fare quello che penso, allora avremo una stagione invernale nuovamente grandiosa. Ora vi lascio a Godspell. Buon divertimento perché veramente, veramente è una grandissima poesia. Grazie a tutti. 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 It's just a noisy hall where there's a nightly brawl so high Oh, my mother's body pedal Come on, babe, I don't want to paint that town And all that jazz And all that jazz And all that jazz I'm gonna rouge my knees and roll my signs down And all that jazz And all that jazz And all that jazz And all that jazz And have to do it as a mindly brawl Chies! Buonasera a tutti e benvenuti allo spettacolo conclusivo della stagione teatrale organizzata da Johnny Way. Noi con la danza vi diciamo grazie per essere qui al nostro spettacolo e vi auguriamo buon divertimento. Abbiamo appena assistito al bandetto di commedia musicale preparato da Matteo Barucan, coreografo ospite della compagnia Junior Palcoscenico Danza 23. Dal film Chicago, questo per introdurre questa serata, i ragazzi hanno danzato sulle notte di All That Jazz. L'anno scorso il gruppo palcoscenico danza di Varazze, diretto da Giovanna Badano, ha presentato il balletto Bulcinella e durante la serata ha visto ospite d'onore il ballerino internazionale André della Roche. Quest'anno il gruppo palcoscenico danza si è trasformato in palcoscenico danza 23, composto da elementi della scuola varazzina e da quella genovese diretta da Angela Gatti. Eh sì, perché è l'unione dei nomi delle due scuole, gruppo palcoscenico danza di Varazze e danza Luccoli 23 di Gianni. È un progetto nato dalla volontà e dalla collaborazione delle due direttrici e coadiuvato dal coreografo francese Matteo Barucan. Lo spettacolo che mi chiedeva a fare in realtà dopo è tratto liberamente dalla pellicola del 73, Godspell, ispirata al musical del 71. Questo per spiegare la ragione del mio ammigliamento. Giovanna vuole ricordare in questa occasione la memoria del salesiano Don Giuseppe Bettin che ai tempi della scuola, durante le lezioni di religione, fece conoscere proprio questo meraviglioso musical. Pur essendo uscito nello stesso anno del più celebre Jesus Christ Superstar, ha avuto meno notorietà, ma ascolterete voi stessi quanto siano belle e coinvolgenti le canzoni e sentirete con quale sensibilità sia stato trattato il tema. È un messaggio di amore e di pace per tutti noi, con la danza, la musica, la recitazione e il canto. Come avrete capito e ben sapete, lo spettacolo si intitola Godspell e si tratta appunto di uno spettacolo di danza, cura del gruppo palcoscenico danza 23, diretto da Giovanna Badano e Angela Galli, con musiche di Steven Schwartz, Peter Gabriel, Johann Sebastian Bach, Charles Gounod, Ludwig van Beethoven e coreografie di Giovanna Badano, Angela Galli e Mathieu Burrocon. Nelle strade di New York certi giovani danzano e mimano alcune pagine del Vangelo, il battesimo di Gesù, la fedeltà alla legge, le beatitudini, la parabola del seminatore, il figlio al prodigo, l'ultima cena e la passione. Una nota mirata alla figura di Maria e infine la risurrezione, la vita e la gioia. Buon applauso. Grazie mille. Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. , . , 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 ,, , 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 ,,, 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 ,, ,, ,, ,, ,,, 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 ,, ,,, ,,, ,,, ,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,,,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,,,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,, ,,, ,,,, ,,, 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 ,, ,,, ,,, ,,, ,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,, ,,, ,,, ,,, ,, ,,, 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 ,, ,, ,, ,, ,, ,,, ,,, ,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,, ,, ,, ,, ,, ,,,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,, ,,, ,, ,, ,, ,,, ,,,, ,,, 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 ,,,, ,,,, ,,,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,, ,,, ,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,, ,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,, ,,,, ,,, ,,,, ,,, ,,,, ,,,, ,,, ,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,, ,,,, ,,,, ,,, ,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,, ,,, ,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,, Grazie a tutti. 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 questo. a tutti. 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 a tutti.